come saranno le foglie di questo albero ignoto per quanto bellissimo una una e insieme come saranno le note di questo pentagramma ora solo linee e spazi dolci amare umane come sarai tu con me come sarò io con te se non capisco bene come possano confluire oltre le lacrime asciutte parole che non esprimono ecco sono le solite patiscenti cose magari già ripetute che vado cercando ogni volta da solo per capire peggio di frangi e di spine specchietti stoffe dove tu ti sei nascosto sia pur meato di ma sia pur pelle di maschio quando rotei così vorticosamente le nere pupille poi le lanci ghiacce come un giavellotto o conduci le palpebre a serrare il possibile vedermi oltre la spirale seduto davanti attento senza nulla capire di te quale rappresentazione sia in queste terre di scopoli non passano oh my god oh my god